Le stelle di Azus. Le stelle di Azus. Benvenuti ad un nuovo appuntamento con le stelle di Azus, l'oroscopo di martedì 7 settembre. Ariete, una giornata interessante in cui l'unico ostacolo è rappresentato dalla vostra inflessibilità, che rende spigolosi i rapporti con le persone vicine. Toro, arriva una giornata fortunata e rilassante, proprio quello che ci vuole in questo periodo di super lavoro, giornata molto bella per l'amore. Gemelli, la luna rende più facile il dialogo in famiglia, ma l'amore sembra andare in netta difficoltà, perché manca un po' di originalità. Cancro, le nuove storie d'amore possono risultare subito molto positive, Marte è generoso insieme alla luna favorisce gli incontri. Leone, non pensate solo ai soldi e al lavoro, cercate di godervi la vita anche spendendo qualcosa in più per concedervi quei piccoli lussi che vi piacciono tanto. Vergine, l'amore è in cima alla lista delle cose importanti, Marte e Luna vi aiutano ad allacciare nuove storie, nel caso siate ancora soli. Bilancia, la luna nuova in Vergine favorisce l'amore e finalmente vi sentite liberi di vivere un sogno, lasciatevi andare alla passione. Scorpione, staccate la spina e dedicatevi all'amore. Venere, che si appresta ad entrare nel vostro segno, stimola la vostra sfera sentimentale. Sagittario, evitate gli spostamenti in questa giornata in cui la cattiva posizione della luna può riservarvi qualche imprevisto. La serata trascorretela in famiglia. Capricorno, una giornata fortunata, l'amore sembra volervi regalare tutto quello che vi è stato negato fino ad ora, potete prendere decisioni importanti. Acquario, la luna apre la vostra mente e vi consente di essere più razionali nel giudicare un rapporto affettivo. Per tutta la giornata però sarete scorbutici. Pesci, sarà una giornata faticosa in cui sarà molto complicato farsi capire dagli altri, sarete spesso arrabbiati. È giunto il momento di ricominciare. E con l'oroscopo di oggi è tutto. Le stelle di Azus vi augurano buona fortuna e vi invitano su Facebook alla pagina Oroscopo di Azus.